Tutti anni fa, questa è una delle prime che mi ha ispirato e ricordo che ho avuto l'aspirazione. Ora facciamo il bricolo sulla raguna in una sera d'està. Ora dice, cosa è che quando torno da Venezia di sera e fa scuro vedo sempre che c'è una certa atmosfera dal vaporetto o dal motonave guardo stupire il mattonio mentre me risondare avanti esedrio. Guardo con gli occhi la raguna e poi alzo per guardare anche la luna. Gesù è un scantiso del cielo della luna che mi fa pensare di Venezia anche nel suo luna. Intanto so di avvicinarmi al Lido. Mi ferai dal vaporetto e si impissà e anche a quei delle bricoli si illumina. Guardando sta natura mi vien da piaser. Io ci mi anima e non so cosa che possa esser. Guardando la luna a me viene in mente i momenti passai in che la città mi asente che la ciacola è un diritto perfetto e la quale avevi piace parlarsi in pesceto. l'intera luna si specia al carattere dei veneziani ha rego più in dei ciacoli, insomma da sbordeoni. E dolce i gorghe, che soglia i cantieri, che si sente sui vaporetti non ha se immaginazione ma se avrei diarietti. i pescatori che in te la luna si vede che cerca di pescare buttandosi e in te il mare buttare a ride. Ma fa venire in mente la luna la gente la luna, gente buona gentile del mare che ha tanta voglia di lavorare e di fare e di disfare. Capisco bene in quest'altro è il posto dove mi voglia vivere una donna amare manco da portare, da stoccare e da basare se fu resta a sé. Far che si conosce sta città sotto ogni punto di vista. E chi che dice che venezia non chiese più niente ne vado proprio per niente. Covardo e bricco e sole raguna e tu una sede sta assento il mio sangue che starmi fermo non sa. Co fa l'acqua che io avrà corando per i canai lì. Covardo a sto paesaggio capisco che non sei un miraggio e che bisogna conservarlo dopo avendo ben salveo facendo un muccio dei lavori scominciando a costruire Mose che a distanza dei anni tanti problemi se sta a costruire. Per secoli e briccole le sta raguna, botta e gatte mio. La raguna per tutto stato tempo è aga resistivo. Questo è quello che però mi covardo e briccole e sole raguna e tu una serie di sta. Da spore gli anni Mose che sta a costruire. Che sta a fare prove e so prove e per adesso è a funzionare. Ma a coi a capire che è falsa sua funzione è che non sia un immarcio. Metemi piacere se le piacere sto la poesia. Iscrivete se vuoi al mio canale. Grazie. Grazie.